Antonio. E sia, eccole, le sento incalzanti, veloci, di una fredda ritmicità. Son passi romani che giungono. È ora di unirmi agli avi per vegliare sui figli e sulle tante amate terre che mi strappano alla vita. Sento profumo di libertà. Conquisterò il suo spirito con onore, combattendo e senza esitare morrò uomo. E indugiano i miei pensieri ad affiorare. Ricordi di lei, bellissima, intelligente, orientale. Che scappi, che vada, che gli dèi la proteggano, che i suoi pensieri siano rivolti alle più incantevoli poesie d'amore, fiabe di vita che insegnano la differenza tra buio e luce. Possa il sole illuminare i suoi giorni, il suo viso e le sue eleganti vesti. Possa la sua voce deliziare altri uomini, che se ne prendano cura quando io la guarderò dal cielo, ma che siano fieri e leali di onesto animo. Che non versi lacrime per la mia perdita, poiché io vivrò nel suo cuore. Prego affinché mai l'assalga la fragilità della sua mente abbandonata, ma le scorra nelle vene la forza e la tenacia, il vigore e la fermezza. E ora che vengano, che guardino la furia dei miei occhi, che sguarniscano le loro spade e che attendano i campi elisi il mio retto arrivo. E sia.